Vedete questa lettera? Teoricamente la da banca è della Banca del Trentino, della filiale di Lavis. Sai che cosa eu vedo? Io vedo due incongruenze. Primeiro che le corrispondenze ufficiali, questo qua è colorato, non è così fotocopia e pure scarsa. Uno. Secondo, qua fa riferimento a un sconfinamento del fido che è stato concesso. Allora, le ipotesi sono due. O qualcuno ha preso un fido facendosi passare per me, perché io purtroppo fido non ho avuto. Infatti ho chiesto, io ho fatto, prima di dicembre, ho cercato di incontrare 2 o 3 volte il direttore Nicola, ma venivo sempre bloccata da femmine che dicevano aspetta, poi teoricamente loro andavano da lui e dopo dicevano no, oggi lui non può, devi chiamare, prendere la... No, ti chiama lui e non chiamava mai. In questi scherzi è stato un peccato perché se lui mi avesse ricevuto io avrei potuto rientrare con il sconfinamento che c'era fino a dicembre. Adesso la situazione di sicuro è precipitata, però un fido che io avevo chiesto molto prima di dicembre non mi è stato mai dato, quindi le ipotesi sono due. Come io sospetto che c'è qualcuno in questa mafia di tutte queste cose che sono successe tra referto falso, verbale falso, relazione falsa, eccetera, che qualcuno si sta facendo passare per me e a volta mi sembra, no, allora, quell'altra osservazione lascio perdere, però qualcosa non sta quadrando. Quindi denuncia pubblica, andate a scavare la filiale di Lavis, perché io vi dico che cosa io sono, quando io stavo lavorando per la San Carlo, io ho aperto conto in questa filiale di Lavis, per un po' ho fatto entrare le provvisioni lì, poi dopo ho fatto entrare in altra banca, ma io ho lasciato lì i pagamenti principali, cioè la scuola di Ottavio, quando dovevo pagare l'affitto in generale io facevo di lì, eh, la, poi c'era gli investimenti che io avevo fatto e poi mi è stato dato una carta di credito, ok? La carta di credito aveva un limite di 1500 che io ho sempre usato il limite, poi nel mese che non ho potuto pagare mi hanno tolto la carta, mi hanno bloccato la carta e quindi il mio debito lascio pubblicamente un mio debito con questa banca della filiale di Lavis sarebbe il PrestiPay che mi hanno concesso tra settembre e ottobre di 2024 per un valore complessivo di circa 13.000 euro e la carta di credito che aveva questo limite di 1500. Poi le rete di questo prestito erano di 200 euro circa, 200-230, e che appunto da un momento che io non ho pagato oramai per oltre un anno, quindi il mio sconfinamento con il mio conto è oltre i 2000 euro, perché sarebbero le rete del prestito e lo sconfinamento della carta di credito. Oltre queste due cose, io non ho avuto niente di questa filiale di Lavis, oltre queste due cose. Quindi, se trovate fido o ulteriori prestiti, hanno usato il mio nome a mia insaputa. E non metto la mia mano no fuoco perché lì dove io abitava c'erano quelli napolitani, sono successe appunto delle cose molto strane in quel periodo che io ero lì, la mia corrispondenza per un bel po' con dati potenzialmente sensibili hanno continuato ad arrivare lì, ricordando sempre che le incongruenze, quando io ero ancora alla VIS, sono iniziata dalla postina, una postina che era una signora con i capelli bianchi, occhiali, che non solo lei, c'è stata anche un'altra giovane che lei è venuta, Dantas, ho detto sono io,
le ha detto no, ma devi firmare la titolare. Ho detto, ma sono io la titolare. E lei, infatti, lei veniva a consegnare le cose, sembrava quasi un insulto, assim, era ridicola questa qua. Poi dopo c'era questa signora, sicuramente trentina d'occhi, con i capelli corti, bianchi, di occhiali, che lei voleva, perché voleva che io firmassi le cose con la testa in giù, insomma, sai, come se io fossi una deficiente. E io mi sono sempre, no, giri che io firmo. E, ripeto, dopo il referto falso, e tutte le altre cose, come ho detto, secondo me c'è stato proprio una messa in scena già da tanto tempo. Io ho scoperto, come vi ho detto, tra il 24 e il 25. Ho avuto le prove dal 24 in poi, quando ho scoperto il referto falso. Comunque sia, voi dovete partire dalla vis. Poi, dopo, da un momento che io mi sono spostata a Trento, molte cose anche si sono spostate qua, perché sono tutti imparentati, né? Ma c'è qualcosa di strano, c'è qualcosa che non quadra. O fatto che eu não recebo nessuna notifica, la denuncia che ho fatto di mancata assistenza, che oramai ho fatto l'anno scorso, ad agosto, qualquer comunicazione riferente a udienza, a archivazione o qualunque cosa, io dovevo ricevere. E simplesmente eu não recebo niente, niente, niente. Quindi qualcosa di sbagliato c'è, e andate a cercare, perché io non ho niente da nascondere, não. Assim, io devo, literalmente, ho dei debiti, non nego, não è stata malafede, eu mi ero organizzata per un lavoro che io avevo, che era certo e sicuro, per la organizzazione familiare, che eu non ho mai pensato che stessero agendo alla mia spalla. Quindi io miracolo non posso fare. Restituitemi la mia dignità, restituitemi un lavoro, io garantisco che io vi pago tutti, perché io non ho agito di malafede. Io sono solo vittima delle circostanze causate da persone razziste, di persone vendicative e invidiose, ma soprattutto razzisti.